E che facciamo noi? Come prima? La stessa tattica di prima? Io sono l'ansier adesso Ok, io quindi Murry Witches Benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video di Witchet Siamo ritornati su questo videogioco in compagnia sempre di Murry Ma oggi abbiamo le special guest Quelle che renderanno il video un po' più bello Perché con me Murry già avete rotto il caso Spawn, spawn Un po' più settentrionale oserei dire il video Spawn è camper Vi ho aggiunto esatto I due antipodi dell'Italia che si stanno incontrando Chi vuoi Murry che parli tutto il tempo? Fate ready Fate ready E spawn è che non fa ready Ok E vediamo cosa succede Siamo per adesso divisi in fazioni Due Hunter contro due Witches Siamo io Murry e gli Hunter ovviamente I due Trentini che ci dovranno scovare Ma Vedendo il video che abbiamo registrato qualche minuto fa Non sono poi così bravi Quindi Vedremo Minchia Ora hai parlato Duriamo meno di quanto duriamo di solito in altri contesti Murry Murry se tu mi hai di dove mi sono messo Questa è la place finale Sono veramente No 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 Aspetta zitto un attimo Che ma mi incollano subito Guarda che l'abbiamo quasi beccato quel pollo Sì sì il pollo gli ha messi in ansia Sì sì Go pollo Go go pollo range Ma qualcosa Hai minacciato il pollo sulla molla Ecco così Sta guardando Si sta guardando Chi è che si è girato Chi è che si è girato in modo minacciosissimo Oh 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 Spawn Sono qui dentro Il pollo ha spottato qualcosa E il pollo canta Madonna Già un picciolo la seconda skill io Occidentali Che significa? Qua io ho due spara patate Che stanno sparando patate Non finire tutto il tempo Oh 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 Un formaggetto Dai Abbatti il formaggio Abbattete quel formaggio No è andato da un'altra parte Bumme Bumme E qua ho rigamato tanto C'ho una place cazzo tra un poco Bumme Il tempo che arrivano nella mia zona No Qualcuno sta volando L'ho sentito anch'io Madonna Com'è che non mi avete visto Sono scappato Eh l'ho visto di qua Madonna Non mi avete visto Sono scappato Facciamo che tu vada una parte Ma facciamo che per esempio Andate a trovare anche a morri E non rompete i coglioni Sono a me per favore Eh ma se muovono gli indizi Portano tutti da questa parte Ma morri è dall'altra parte della mappa Non ve la prendete Sono come bastardi Pezzi sbirruchi si Che carabiniere Ah Tra l'altro cazzi Maglietta che burro Che bella Scusate devo sparmare Come ci arrivo di in cima Porca puttana C'è la scala Ecco Ah vai spawn Ammazza tutti Morri Tutti che vuoi Che vuoi? Aiuto No Perché tu hai fatto lo sbirro Stanno ancora cercando me Ma perché non se ne vanno questi talentini Ma che vogliono Ma è qua lo vedi Giova Che quando tiro il pollo Poi si illumina di giallo Ti ho visto Ah Ti ho visto Cacchio Cacchio Come hai visto? Eh c'è scappato da sotto il naso L'ho visto camminare qui No no qui c'è Murri allora Ma c'è una strega Vieni qua Camper vieni qui c'è una forma di strega Dove sei? Io tengo sottotiro in qualche fottuta Guarda guarda stanno infazzendo Ma potete spawnare ologrammi? Sì per caso Murri si perché ha l'abilità Può spawnare tipo Una doppia witch E trollarvi Ma che minchia vuol dire Che mi trolla Figo Ma è vero o no? Io non so giocare a G-Mod no sto gioco Ma è lo stesso Mi dia uguale E poi mi trollate Eccoti qua Sicuramente la strega del cazzo Ma tu stai vedendo Un po' la scena quanto meno Cosa? Ma tu stai vedendo un po' la scena E' veramente raccabricciante Ma chi all'altro? Ah perchè qua ne ho uno che ha messo che spara patate dappertutto Sì a me piace sparare patate Pensavo sono minchiate invece no No scusami Il pollo può vedere anche la copia Eeeh Il pollo va la polla Porco Ah! Così Succhiamelo No andiamo da Murri Abbiamo solo 20 secondi Bastardo 20 secondi e me fottuto Ma questo non vale Come di a cantare Murri in qualche lingua? Complimenti Murri per il travestimento Sì ma non vale Tu stai distrai Vai Kochi Kochi tollare Valle a tollare Non vale tanto è un sacco di vita Bella Un secondo Un secondo Ora facciamo l'hunter noi Io metto l'abilità nuova Che cazzo è questa nuova cosa? Infatti La metto anch'io Sono troppo curioso Ora prendiamo un tocculo sicuramente Throw your vance and magic blocking tool To prevent witchy scenario Brr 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 Ciao panzone T'apposto Ciao su ca minchia Oh te che me la accoste a casa No Spoo non ci credo Cuciniamoci le patate Forse non è il mio altro avestimento dici? Patate arrosto Patate finta Ma lascia via Ma che cosa è questa cosa è cattiva? Ma che cazzo Morri Ok è a posto Lanciamo un fagotto Ah ah i fagotti sono Spawn guarda che Zompettare per questa mappa Non è conveniente Perché poi lasci le orme sulla neve Quoto alla neve si scioglie Quindi attenzione Però adesso noi abbiamo Abbiamo un handicap Non abbiamo i polli Eh vabbè ma è il polla ma la polla E il passera ma la passera Ma tutti quanti odiano camper Quello sempre Nel dubbio va bene sempre No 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 eh Ma che cazzo salti Giova GIOVANNI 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 Ma non mi serve un cazzo sta abilità Figlio di puttana come fa? Attento che il stucaminchia si è buttato qua dentro Ti vedo Giova da lontano Ma come che faccio a prendere la stucaminchia? Eh sì Not bad Ma come minchia facciamo? Ma come minchia facciamo? Sì Aspetta aspetta vai sali Guarda Sta scappando il figlio di puttana Ma dov'è? È una ruota fottuta No dov'è l'ho perso Ma resta su Figlio di troi DICCHIPULLA Dov'è? Non ci sta atturlando la peggio maniera Eh baffanze Muori Cosa fai Giova è il perfetto Ma dov'è? Oh manchia veramente pezzo di merda Eh sì Infame maledetto pezzo di merda Ora Nel frattempo camper chissà dove cazzo è messo Camper tutto il tempo guadagnato è per te Spero che tu abbia un nascondiglio perfetto Andiamo a trovare Ma che cazzo serve sta cosa che stiamo usando? Credimi Non lo so credimi È un bellissimo effetto grafico Ma penso che non serva niente Sì è tipo un'aurea Un'aura Potentissima Potentissima Minchia camper Secondo me Non serve un cazzo Perché non mi rivela Quindi No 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 Di rivela Di oggi non so farlo Di rivelare non rivela Il problema è che dovrete Io Dovrebbe stunnarti Ma non ti stunna Raga ho il cel Io Ho il cel per l'impasto Scamper Sì sì Sei proprio ben mimetizzato Dove stramincia sei? Boh Potrei essere me stesso Oh me lo so Pensate che si può diventare pupazzi di neve Sto sparando i pupazzi di neve Ma secondo me è un troll di quello giusto Buongiorno Ma Morri mi vedi? Oh senza pollo è impossibile cazzo Eh senza pollo non se ne ha polla messa Ma camper e spawn almeno siamo vicini o lontani Picchiazza capelli Ehm tu no Murri si Inca di bene Giorgio possiamo dire quasi Murri è vicinissimo Venendo in tuo soccorso Eh ma adesso si è spostato Non è vero Non è vero Non è vero mai Merda Mi era mio padre Si è spostata I palermitani sono confusi Giampi guarda devi andare Vai a sinistra Ma non mi trollare Si Ma taunta pezzo di merda Che non taunti per me Fai verso le infinite sterbagli Si infatti non tauntano Che pezzi corvuti E quando si tauntano i vecchi subito Eh Non lo attaccato alcuno Allora adesso traierdiamo e vinciamo noi trentini Non stai tauntando pezzo di merda TAUTAAA Si ora tauntato UCCESO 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 Non ci credo Non ci credo Puttana la mamma di Murri UCCESO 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 Ciao giovanni Giampi devi nasconderti No prendi quell'altro Ho sentito qualcuno che si trasformava Anch'io cazzo Tipo dietro da me No beh spawn Stai girarsi così Oh ma tanto sono talmente sicuro del mio nascondiglio che E io non sono sicuro Spawn Spawn Non stare così Non essere così sicuro di te stesso Vuol dire che ci sta facendo lo spavaldo Guarda sono collassato Che botto zio Oh guarda mi sta infilando un dito nel naso Ora ti vengo a infilare un dito nel culo C'è qualcuno che vola Porco 2 Ah C'è qualcuno che fa il mini-satellini Ah è un codice Morse camper Non lo stai capendo Ti sto scrivendo dove siamo quel codice Morse Fermo Oh oh Ho capito dove sono Dove Eh sono in cima alla cazzo di torre Dove Fermo fermo Eh qua dove sono io Fermo C'era un cazzo di pupazzo Come minchia ha fatto a non essere Figlio di puttana eccoli Ma mi ha tirato indietro la Guardalo Lo sto mancando Ah t'ho visto Sgabello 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 Mi sono spaventato troppo Compa mi sono cagato in mano Madonna penso E mori subito No Compa Minchia qua Compa ero convinto Mamma mia qua mi devi ciucciare le palle da ora a domani Compa ero convinto che eri lontanissimo Ti ho seguito in silenzio Oh caga Camper spawn ma che cazzo fai Oddio non riesco a morire su troppa vita Non è un ottimo nascondio quello Ma dov'è? È qui sopra Trasformati Fermo Bravo Madonna ragazzo Number one Vai vai cammina cammina È un cazzo di bici chimico enorme Quanto vi trovi aveva? Tipo 200? 120 almeno perché ne ho ancora 50 Porco 2 Guarda non ti trovano più Ma poi sono proprio caduto in una posizione perfetta E' proprio indiscutibile quella posizione Non lo troverete ma in piatto l'ho messo qui in alto Che vi guardo c'è l'aventuale perfetta Quanto è che sono lontani da me Jumpy? Pochissimo Ecco Finchi butta Vieni qua Campa e vieni qua No No Ma mi hai incostrato Spawn non ti devi muovere anche se ce l'hai vicino Ma mi stava venando le cozze lui Perché ti sei mosso? Ti stava allontanando pian piano e ti ha visto Eh volevo fare il mio troll supremo dello scaldabagno Va bene ragazzi direi che per questo video possa essere tutto Spero che come sempre il video vi sia piaciuto Ringrazio Camper, Spawn e Muri per essere stati qui oggi in mia compagnia Bravo Prego Se volessi un altro episodio di Witch e Torino mi raccomando a 15 mia like Da Jumpy Tech è tutto E ciao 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 Ciao